guarda che ce ne sono due dentro lì già che sei dentro buttamele fuori ce ne sono due lì che sennò devo sgarberarmi tutta da qua, fai il giro lì sotto, no vai giù, vai sotto che facciamo prima, me le butti su e di là ne ho già tagliate in infinità ce ne sono lì due almeno le togliamo grazie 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 grazie